No, allora andiamo con l'ospite a Pordenone, Silvio Lena, Sun di Cordenons. Allora, un po' l'ho anticipato il suo amico Enzo Bortolotti, stiamo parlando dell'ambulatorio per immigrati clandestini, in questo caso, che dovrebbe sorgere a Cordenons. Il sindaco ha già detto che terrà gli occhi ben aperti, e voi invece che cosa farete? Noi terremo invece le macchine fotografiche pronte, perché questa è la nostra provocazione. Se ci saranno dei clandestini che arriveranno a Cordenons, noi fotograferemo i clandestini e consiglieremo le foto a chi di dovere. Io penso che sia ora di smetterla di parlare una buona volta di immigrati, si sta parlando di clandestini, nessuno c'ha nulla contro gli immigrati. Mio nonno era un immigrato, ma con le carte in regola. Se un immigrato viene in Italia col passaporto, con i documenti, per lavoro, per turismo, ben accetto, non vedo perché non debba essere accettato. Qui si sta parlando di immigrati e si continua invece a parlare di cose un po'... ho letto sul giornale addirittura che sono immigrati provvisori. No, sono clandestini, non sono immigrati provvisori, sono clandestini. Quindi il SUN si presenterà a settembre, si apriranno l'ambulatorio con le macchine fotografiche, e non ci sarà solo il SUN. Ci saranno i cittadini di Cordenons, che tanti mi stanno rispondendo su Facebook, stanno rispondendo perché è una vergogna impressionante. Vorrei anche rispondere alla consigliera Laura Sartori di Sinistra in Comune. Lei venga a trovarci quel giorno che noi saremo lì a fotografare, perché noi non stiamo facendo niente di male, noi siamo sul suo pubblico, la legge ce lo permette, è un diritto civico, ok, di denunciare i reati. Se lei vuole fare ostruzionismo, sappia che però anche lei incorre in un reato. Però se sono ammalati forse bisognerà curarli anche per l'incolumità delle altre persone. Bene, benissimo questa domanda. Io non parlo di non curarli, Io parlo che se un clandestino ha bisogno di un ambulatorio fuori dai centri di accoglienza, vuol dire che il clandestino è già sfuggito dai controlli. Noi si parla di controllo, non di non curarli. Se un clandestino arriva lì e si fa curare, può entrare, ovviamente si fa curare, però poi si fa identificare. Questo è il concetto. Non possiamo ritrovarci in un ghetto a Cordenons, non esiste. Davanti c'è anche la Stumacò si sa come è ridotta, e diventerà il covo dei clandestini alla fine. Noi vogliamo evitare questo e lo eviteremo. Bene, grazie quindi a Silvio Lena, Grazie a voi. su Cordenons.